Ciao, sono Gabriele Orsi, ti do il benvenuto sul mio canale YouTube. In questo video voglio darti qualche idea su come utilizzare le scale pentatoniche per improvvisare sugli standard jazz. Come esercizi preliminari, come prima scelta, ti direi di usare su tutti gli accordi minori 7 la pentatonica costruita sull'accordo, su tutti gli accordi di settima maggiore la pentatonica costruita una sesta sopra, su tutti gli accordi di settima dominante la pentatonica costruita una sesta sopra, così come per l'accordo di settima maggiore, sull'accordo semi diminuito la pentatonica costruita una terza minore sopra. Vediamo che intervalli otteniamo. Quindi sull'accordo di settima maggiore, se facciamo la pentatonica una sesta sopra, sarà la pentatonica minore di La, otterremo la sesta o tredicesima, la fondamentale, la nona, la terza maggiore e la quinta. Questa scala non ci dà la settima maggiore, quindi possiamo utilizzarla anche su un accordo di settima dominante. Quindi su Do settima posso utilizzare la stessa pentatonica. Quindi abbiamo detto tredicesima, fondamentale, nona, terza maggiore e quinta. Per gli accordi minore 7, come ti dicevo, la pentatonica è costruita sull'accordo, quindi avremo la fondamentale, la terza minore, l'undicesima, la quinta e la settima minore. È quella più facile e più conosciuta. Sull'accordo semi diminuito la pentatonica è costruita una terza minore sopra, quindi avremo la terza minore, la quinta diminuita, la tredicesima bemolle, tredicesima minore, la settima minore e la nona minore. Bene, sentiamo come può suonare su una progressione normalmente usata nel jazz, che è il secondo, quinto, primo, in questo caso maggiore, quindi Re minore 7, Sol settima, Do settima maggiore. Re minore, Sol settima, Do maggiore. Quindi faccio la pentatonica di Re su Re, pentatonica di Mi su Sol, la pentatonica di La su Do. Quindi sul secondo Re minore 7 faccio la pentatonica di Re, pentatonica minore sempre. Sul Sol settima faccio la pentatonica una sesta sopra, quindi la pentatonica minore di Mi. Sul Do settima maggiore la pentatonica minore di La. Su un Sol settima alterato possiamo utilizzare la pentatonica minore costruita un tono sotto, quindi su Sol settima, nona bemolle, nona eccedente, posso utilizzare la pentatonica minore di Fa. Otterremo Fa settima minore, La bemolle, nona minore, Si bemolle, nona eccedente, Do l'undicesima, Mi bemolle, tredicesima bemolle. Bene, ve lo faccio sentire su un 2-5-1, Re semidiminuito faccio la pentatonica minore di Fa, Sol settima, nona bemolle faccio sempre la pentatonica minore di Fa, Do minore 7, pentatonica minore di Do. (Susurra)
Naturalmente questo è l'inizio per cominciare a utilizzare le scale pentatoniche, poi ci sono tanti altri abbinamenti e tante altre possibilità, tante altre scale, anche la pentatonica non la bemolle, ma le vedremo in seguito. Prendiamo come esempio uno standard, There Will Never Be Another You, e vediamo come è possibile applicare queste scale. Quindi dicevamo, tutti gli accordi di settima maggiore o di settima dominante, la pentatonica una sesta maggiore sopra, su tutti gli accordi minori la sua pentatonica e sui semi diminuiti la pentatonica una terza minore sopra. Sugli accordi di settima dominante alterata la pentatonica minore un tono sotto. Standard ho utilizzato su Mi bemolle settima maggiore la pentatonica di Do minore, su Re semi diminuito la pentatonica di Fa minore, su Sol settima nona bemolle la pentatonica di Fa minore, su Do minore 7 la pentatonica di Do, Si bemolle minore 7 la pentatonica di Si bemolle, su Mi bemolle settima la pentatonica di Do, su La bemolle settima maggiore la pentatonica di Fa, su Fa semi diminuito la pentatonica di La bemolle, su Si bemolle 7 la pentatonica di Sol, su Mi bemolle settima ancora la pentatonica di Do che uso anche per Do minore 7, su Fa settima la pentatonica minore di Re, Fa minore 7 la pentatonica minore di Fa, su Si bemolle settima la pentatonica minore di Sol, poi di nuovo Mi bemolle settima maggiore pentatonica di Do, Re semi diminuito Sol settima pentatonica di Fa su tutte e due, Do minore 7 la pentatonica di Do, Si bemolle ancora Si bemolle e Mi bemolle la pentatonica di Do, insomma per arrivare alle ultime quattro misure dove intanto ho sostituito il Sol settima con il Re bemolle 7, così ottengo Mi bemolle, Re 7, Re bemolle 7 e Do 7 e posso fare la pentatonica di Do minore su Mi bemolle, la pentatonica di Si su Re 7, la pentatonica di Si bemolle su Re bemolle e la pentatonica di La su Do 7. Alla fine viene. Bene, spero di averti dato delle idee, delle indicazioni. Questo, come dicevo prima, è solo l'inizio. Poi ci sono tante altre scale, tante altre possibilità di abbinamenti scale a accordo. Se ti è piaciuto questo video lascia un commento, iscriviti al mio canale YouTube, cercami su tutti i social, Facebook, Instagram, eccetera. Se ti può interessare, ho fatto questo libro sulle scale pentatoniche dove sviluppo questi concetti e molti altri. Lo troverai al link in descrizione sotto questo video. Ciao a tutti!